Buongiorno a tutti da Bruno Pepi, oggi vi parlo del Natale. Il Natale è una festa annuale che commemora la nascita di Gesù Cristo, osservata principalmente il 25 dicembre come celebrazione religiosa e culturale tra miliardi di persone in tutto il mondo. Una festa al centro dell'anno liturgico cristiano è preceduto dalla stagione dell'Avvento o della Natività veloce e iniziano le stagioni delle feste natalizie che storicamente in Occidente dura 12 giorni e culmina sulla 12ª notte. Il giorno di Natale è un giorno festivo in molti paesi, è celebrato religiosamente dalla maggioranza dei cristiani, così come culturalmente da molti non cristiani e costituisce una parte integrante della festività natalizie organizzate attorno ad esso. Cade il 25 dicembre per tutte le chiese cristiane, ma nel calendario gregoriano per quelle romano occidentali e del calendario giuliano per quelle romano orientali, la ricorrenza cade il 7 gennaio con ritardo attuale di 13 giorni. Oggi però anche le chiese greco-ortodosse, con eccezione di quelle slavo-ortodosse e delle chiese orientali, siriache o copte, si sono adeguate al calendario gregoriano, pur mantenendo il calendario giuliano per la loro tradizione liturgica. I costumi moderni popolari della festa includono il dono, completare un calendario dell'Avvento, una corona dell'Avvento, una musica natalizia e canto di Natale, vedere una rappresentazione della Natività, uno scambio di cartoline natalizie, servizi ecclesiastici, un pasto speciale e l'esposizione di varie decorazioni natalizie, tra cui alberi di Natale, luci di Natale, presepi, ghirlande, strenne, vischio e agrifoglio. Inoltre diverse figure strettamente correlate e spesso intercambiabili, conosciute come Babbo Natale, San Nicola e Christkind, sono associate a portare doni ai bambini durante il periodo natalizio e hanno il loro corpo di tradizioni. Poiché le offerte di regali e molti altri aspetti della festa di Natale comportano un'intensa attività economica, la festa è diventata un evento significativo e un periodo di vendita chiave per i rivenditori e le imprese. Negli ultimi secoli il Natale ha avuto un effetto economico in costante crescita in molte regioni del mondo. Secondo il calendario liturgico è una solennità di importanza superiore all'Ascensione e alla Pentecoste, ma inferiore alla Pasqua, la festa cristiana più importante e comunque la festa più popolarmente sentita tra i cristiani, anche se in tempi più recenti ha assunto nella cultura occidentale sempre più un significato laico, con lo scambio di doni legato alla famiglia e a figure del folklore religioso cristiano o pagano come Babbo Natale. Sono strettamente legate alla festività la tradizione del presepe e dell'albero di Natale, entrambe di origine medievale. La seconda più legata ai paesi del nord Europa. Il termine italiano Natale deriva dal latino cristiano natalem per LSDDM Natalem Christi, giorno di nascita di Cristo, a sua volta dal latino natalis derivato da natus, nato, participio perfetto del verbo nasci. Origine della festività. La prima traccia del Natale risale al commentario su Daniele di Ippolito di Roma, datato 203-204, molti anni prima delle testimonianze di analogo e festività del Sole in Vitto. Altri riferimenti poco certi sulla festività del Natale risalgono al IV secolo. La prima menzione certa della Natività di Cristo, con la data del 25 dicembre, risale invece al 336 e la si riscontra nel Chronographus redatto intorno alla metà del IV secolo dal letterato romano Furio Dionisio Filocalo. Le origini storiche della festa non sono note e sono state spiegate con varie ipotesi. Si è sostenuto che la sua data venne fissata il 25 dicembre per fare coincidere la festa del Natale Solis Invicti con la celebrazione della nascita di Cristo, indicato nel libro di Malachia come nuovo sole di giustizia, confronta Malachia 3:20. Tuttavia, sia Tertulliano che più tardi Papa Leone I attestano il fastidio e la riprovazione dei vertici della Chiesa nei confronti dei cristiani che, perpetuando le usanze pagane, manifestavano una venerazione nei confronti del sole. In particolare Papa Leone I afferma: è così tanto stimata questa religione del sole che alcuni cristiani, prima di entrare nella basilica di San Pietro Vaticano, dopo aver salito la scalinata, si volgono verso il sole e piegando la testa si inchinano in onore dell'astro fulgente. Siamo angosciati e ci addoloriamo molto per questo fatto che viene ripetuto per mentalità pagana. I cristiani devono astenersi da ogni apparenza di ossequio a questo culto degli dei.
Papa Leone I, settimo sermone tenuto nel Natale del 460, 27-4. D'altronde la teoria dell'assimilazione della festa del Sole Invictus compare per la prima volta solo dopo quasi 1000 anni e si ritrova nella chiosa che un anonimo commentatore fa di uno scritto del vescovo siriano Jacob Bar Salibi. Inoltre sono da considerare le numerose attestazioni antecedenti il 274 nella convinzione di larga parte della comunità cristiana che Gesù Cristo fosse nato il 25 dicembre. La data in questione è infatti attestata da Ippolito di Roma nel commentario a Daniele 4:23, 3 Evodio, secondo vescovo della chiesa di Antiochia. In un'epistola in parte riportata da Niceforo Callisto nella sua storia ecclesiastica 2:3. Alessandro, vescovo di Gerusalemme, morto nel 251, secondo la testimonianza di Vittorino, fine III secolo, vescovo di Petovi, oggi Tui, riportata da Girolamo Giovanni Crisostomo, che nell'omelia sul Natale di nostro Signore Gesù Cristo scrive che la data del 25 dicembre era ben nota fin dall'inizio in Occidente. Teofilo III, vescovo di Cesarea Marittima, come riportato in Historia Ecclesiae Christi o Centurie di Magdeburgo, Centurie II, capitolo 6. Per questi motivi si è scritto che fu Aureliano che decise di festeggiare il Sole Invictus il 25 dicembre, ossia in una data che sino a quel momento non aveva avuto alcun rilievo nel calendario festivo pagano. Un ultimo tentativo di creare un'alternativa pagana e dunque di rivitalizzare una religione ormai morente ad una data già da tempo divenuta significativa per una religione cristiana di crescente popolarità. Sono state proposte anche soluzioni diverse sia in relazione a influenze ebraiche sia a tradizioni interne al cristianesimo. Secondo taluni, le diverse ipotesi possono coesistere. La tradizione cristiana ha basi comuni con quella popolare e contadina, dal momento che più o meno nello stesso periodo si celebravano una serie di ricorrenze e riti legati al mondo pagano. Infatti nell'antica Roma dal 17 al 23 si festeggiavano i Saturnali in onore di Saturno, dio dell'agricoltura, durante i quali avvenivano scambi di doni e santuosi banchetti. Festività solari. Come già detto, secondo alcuni osservatori il solstizio d'inverno e il Sol Invictus nel tardo impero romano hanno avuto un ruolo nell'istituzione e nello sviluppo del Natale, ma la festa non si sovrappone alle celebrazioni per il solstizio d'inverno e alle feste dei Saturnali romani, in quanto questi ultimi duravano dal 17 al 23 dicembre. Ciò che è vero è che già nel calendario romano il termine natalis veniva impiegato per molte festività come il Natale, Natalis Romae, 21 aprile, che commemorava la nascita dell'urbe, e il Dies Natalis Soli Invicti, la festa dedicata alla nascita del sole Mitra, introdotta a Roma da Eliogobolo, imperatore dal 218 al 222 e ufficializzato per la prima volta da Aureliano nel 274 d.C. con la data del 25 dicembre. E soprattutto questa ultima festa a polarizzare l'attenzione degli studiosi. Se già verso il 200 era ampiamente diffusa nelle comunità cristiane dell'Oriente greco la celebrazione del 6 gennaio come giorno della nascita di Gesù, successivamente si registra il prevalere della data del 25 dicembre. Secondo qualcuno ciò si spiegherebbe con la grande popolarità al tempo della devozione al Sole Invicto. Alcune coincidenze storiche sono particolarmente significative, tra le quali la corrispondenza delle date, la diffusione di analogie solari con il Cristo negli scritti patristici di quei secoli. Queste sono state ispirate direttamente dal cantico di Zaccaria nel Vangelo di Luca, che descrive la missione di Giovanni Battista come una preparazione alla venuta del Signore, descritto come un sole che sorge dall'alto, vedi Luca 1, 68-79 e in particolare il verso 78. Quando i missionari cominciarono la conversione dei popoli germanici, adottarono la tradizione cristiana molte feste pagane. La celebrazione pagane vennero così ricondotte alle celebrazioni del Natale, mantenendo però alcune delle tradizioni dei simboli originari. Fu lo stesso Papa Gregorio Magno, tra gli altri, a suggerire apertamente questo approccio alle gerarchie ecclesiastiche. Fra i simboli moderni del Natale che appaiono derivare dalle tradizioni germaniche e celtiche pagane, compare, fra l'altro,
l'uso decorativo del vischio e dell'agrifoglio e dell'albero di Natale. In Islanda i festeggiamenti del solstizio d'inverno continuarono a essere celebrati per tutto il Medioevo, fino all'epoca della Riforma protestante. Anche in altre regioni la sovrapposizione fra gli antichi culti pagani del sole e la celebrazione del Natale cristiano continuò almeno fino alla fine del XII secolo, come segnalato dal vescovo siriano Jacob Bar Salibi. Era costume dei pagani celebrare al 25 dicembre la nascita del sole, in onore del quale accendevano fuochi come segno di festività. Anche i cristiani prendevano parte a queste solennità. Quando i dotti della Chiesa notarono che i cristiani erano fin troppo legati a questa festività, decisero in concilio che la vera natività doveva essere proclamata in quel giorno. Jacob Bar Salibi. Non tutti gli studiosi pensano che il Natale derivi da festività pagane. Ad esempio, secondo Thomas Talley mancherebbero sufficienti prove di tale tesi. Secondo Susan Roll non ha importanza quanto possa avere perfettamente senso una sorta di relazione e i testi esistenti non hanno ancora dimostrato con chiarezza il collegamento tra il Natale e le festività pagane precedenti. Data di nascita di Gesù. La data di nascita di Gesù è sconosciuta. Tale data infatti non è indicata nei Vangeli né in altri scritti contemporanei. Fin dai primi secoli i cristiani svilupparono comunque diverse tradizioni basate anche su ragionamenti teologici. Questi fissavano il giorno della nascita in date diverse, tanto che il filosofo Clemente Alessandrino, 150-215 d.C., annotava in un suo scritto: non si contentano di sapere in che anno è nato il Signore, ma con curiosità troppo spinta vanno a cercare anche il giorno. Stromata 1:21, 146. Il testo di Clemente registra comunque l'esistenza di una tradizione antica relativa alla nascita di Gesù in una data di mezzo inverno. Tale tradizione viene fatta risalire ai seguaci di Basilide, attivo ad Alessandria prima del 150, che celebravano il 6 o il 10 gennaio con il battesimo di Gesù, la sua nascita come figlio di Dio. Il dibattito sulla nascita di Gesù, rilanciato nel Novecento, suggerisce anche ipotesi alternative o complementari all'ipotesi dell'istituzione del Natale in sostituzione della festa pagana del Sol Invictus. Un primo riferimento, per quanto controverso, al 25 dicembre come giorno di nascita di Gesù è presente in Ippolito di Roma nel 204, circa 70 anni prima di Aureliano, e lo studioso Paul Lagarde ha evidenziato come la data del 25 dicembre era presumibilmente calcolata in Occidente già nel 221 nella cronografia di Sesto Giulio africano. In generale diversi studiosi hanno tentato una ricostruzione plausibile della nascita di Gesù, arrivando a ritenere verosimile il 25 dicembre. Sheramaio Talmon dell'Università Ebraica di Gerusalemme ha ricostruito le turnazioni sacerdotali degli ebrei e le ha applicate al calendario gregoriano sulla base dello studio del libro dei Giubilei, scoperto a Qumran. In questa maniera ha stabilito che la data di nascita di Gesù potrebbe essere il 25 dicembre. È stata anche ipotizzata una possibile lettura simbolica della data di nascita, dato che la data della morte di Gesù nei Vangeli si colloca tra il 25 marzo e il 6 aprile del calendario gregoriano. Per calcolare la data di nascita di Gesù, secondo alcuni studiosi, si sarebbe seguita la credenza che la morte sia avvenuta nell'anniversario della sua venuta al mondo. Secondo questa ipotesi, per la festività del Natale si calcolò che Gesù fosse morto nell'anniversario della sua incarnazione o concezione, non nella sua nascita, e così si pensò che la sua data di nascita dovesse cadere 9 mesi dopo la data del Venerdì Santo, tra il 25 dicembre e il 6 gennaio. Alcuni studiosi hanno inoltre suggerito una possibile relazione con la festa ebraica della ridedicazione del Tempio, la Hanukkah, che cade il 25° giorno di Kislev, un mese lunare che corrisponde approssimativamente a novembre o dicembre. La festa ha però un significato diverso, dura 8 giorni e non pare avere comunque inciso in modo significativo sulla scelta della data del Natale. Il Natale nei primi secoli del cristianesimo. La celebrazione del Natale non è presente nei primi elenchi delle festività cristiane. Per esempio in quello di Ireneo e in quello di Tertulliano e Origene ricorda che nella scrittura solo i peccatori festeggiavano la data del compleanno. Celebrazioni in Alessandria d'Egitto. Le prime evidenze di una celebrazione del Natale provengono da Alessandria d'Egitto circa 200 d.C., quando Clemente di Alessandria disse che certi teologi egiziani, molto curiosi, definirono non solo l'anno, ma anche il giorno della nascita di Gesù, il 25 Pacon, corrispondente al 20 maggio del 28° anno di Augusto.
ma fecero questo non perché ritenessero che il Cristo fosse nato quel giorno, ma solo perché quel mese era il nono del loro calendario. Altri scelsero le date del 24 o 25 Parmuti, 19 o 20 aprile. Un testo del 243 de Pascal Camptus attribuì a Cipriano, ma probabilmente apocrifo, dichiara che la nascita di Cristo fu il 28 marzo perché fu in quel giorno che il sole fu creato. Clemente dichiara anche che i basilidiani celebravano l'Epifania e con essa probabilmente anche la nascita di Gesù, il 15 l'11 di Tivi o 10 o 6 gennaio. In un qualche momento la doppia commemorazione di Epifania e Natività deve essere diventata comune, sia perché l'apparizione dei pastori era considerata una delle manifestazioni della gloria di Cristo, sia forse a causa di una discrepanza del Vangelo di Luca 3,22 presente in vari codici, tra cui il codice Besae, in cui le parole di Dio sono rese Hoius mou ho agapetos ego semeron geneca che tu sei il mio figlio prediletto, in questo giorno ti ho generato, al posto di en soi educhesa, in te mi sono compiaciuto. Abram Excellensis 1600-1664 riferisce della presenza di un dies nativitatis et epifanie da una costituzione della chiesa di Alessandria al tempo del concilio di Nicea. Epifanio riferisce di una cerimonia dai tratti gnostici ad Alessandria in cui la notte tra il 5 e il 6 gennaio un disco solare inquartato, oggi noto come croce celtica, detto core, era portato in processione attorno a una cripta al canto oggi a quest'ora core ha dato vita all'Eterno. Giovanni Cassiano 360-435 scrive tra il 418 e il 427 i monasteri egiziani ancora osservano gli antichi costumi. Il 29 Cioiac, 11 agosto e 1 gennaio 433 Paolo di Emesa predica presso Cirillo di Alessandria e i suoi sermoni mostrano che la celebrazione del Natale, il mese di dicembre, era già fermamente stabilita e i calendari provano la sua permanenza, per cui la festa si era diffusa in Egitto tra il 427 e il 433. Celebrazioni a Cipro, Armenia e Anatolia. A Cipro, alla fine del IV secolo, Epifanio dichiara contro gli Alogi che Cristo era nato il 6 gennaio ed era stato battezzato l'8 novembre. Efrem il Siro, i cui inni si riferiscono all'Epifania e non a Natale, prova che la Mesopotamia ancora festeggiava la nascita 13 giorni dopo il solstizio d'inverno, ovvero il 6 gennaio. Contemporaneamente, in Armenia la data di dicembre era ignorata e tuttora gli armeni celebrano il Natale Surb Tuznut il 6 gennaio. In Anatolia i sermoni di Gregorio di Nissa su Basilio Magno, morto prima del 1 gennaio 379 e i due seguenti durante la festa di Santo Stefano, provano che nel 380 il Natale era già celebrato il 25 dicembre. Nel V secolo Asterio di Amasesia e Anfilochio di Iconio, contemporanei di Basile e Gregorio, mostrano che nelle loro diocesi le feste dell'Epifania e del Natale erano separate. Celebrazioni a Gerusalemme. Nel 385 Egeria scrive di essere rimasta profondamente impressionata dalla festa della Natività di Gerusalemme, che aveva aspetti perfettamente natalizi. Il vescovo si recava di notte a Betlemme, tornando a Gerusalemme il giorno della celebrazione. La presentazione di Gesù al Tempio era celebrata 14 giorni dopo. Ma questo calcolo inizia dal 6 gennaio e la festa continuava per gli 8 giorni dopo quella data. Successivamente menziona solo le due feste maggiori dell'Epifania e della Pasqua, per cui il 25 dicembre del 385 non era osservato a Gerusalemme. Giovanni di Nichio, per convincere gli armeni a osservare la data del 25 dicembre, fa notizia di una corrispondenza tra Cirillo di Gerusalemme e Papa Giulio I, in cui Cirillo dichiara che il suo clero non può, nella singola festa della nascita e del battesimo, effettuare una doppia processione tra Betlemme e il Giordano, e chiede a Giulio di stabilire la vera data della natività dai documenti del censimento portati a Roma da Tito. Giulio stabilisce il 25 dicembre. In un altro documento si riferisce che Giulio scrisse a Giovenale di Gerusalemme circa 425-458, aggiungendo che Gregorio Nazianzeno a Costantinopoli era stato criticato per aver dimezzato la festività, ma Giulio morì nel 352. La testimonianza di Egeria rende questi ultimi due documenti di origine dubbia. Sofronio Eusebio Girolamo, scrivendo nel 411, rimprovera ai palestinesi di mantenere la celebrazione della nascita di Cristo nella festa della manifestazione. Cosma
Indicopleuste suggerisce che anche alla metà del VI secolo la Chiesa di Gerusalemme riteneva, basandosi sul passo evangelico di Luca, che il giorno del battesimo fosse il giorno della nascita di Gesù, in quanto essere divino. La commemorazione di Davide e Giacomo l'Apostolo si svolgeva il 25 dicembre. Celebrazione ad Antiochia. Ad Antiochia, dopo una lunga resistenza, la festa del 25 dicembre venne accolta nel 386 grazie all'opera di San Giovanni Crisostomo. Durante la festa di San Filoconio, nel 386, San Giovanni Crisostomo, in reazione ad alcuni riti e feste ebraiche, invitò la chiesa di Antiochia a celebrare la nascita di Cristo il 25 dicembre, quando già parte della comunità la celebrava in quel giorno da almeno 10 anni. Dichiarò che in Occidente la festa era già celebrata e che egli desiderava introdurla, che questa era osservata dalla Tracia accadice e che la sua miracolosamente rapida diffusione era un segno della sua genuinità. Per giustificare la decisione, interpretò gli episodi evangelici dicendo che il sacerdote Zaccaria entrò nel Tempio ricevendo l'annuncio del concepimento di Giovanni Battista a settembre. Il Vangelo data quindi il concepimento di Gesù dopo 6 mesi, ovvero a marzo, per cui la nascita sarebbe avvenuta a dicembre. Dichiarò inoltre di sapere che i rapporti del censimento della Sacra Famiglia erano ancora a Roma e quindi Roma doveva aver celebrato il Natale il 25 dicembre per un tempo abbastanza lungo da consentire al Crisostomo di riportare con certezza la tradizione romana. Il riferimento agli archivi romani è antico almeno quanto Giustinoe Tertulliano. Papa Giulio I, nella falsificazione cirilliana citata in precedenza, afferma di aver calcolato la data basandosi su Flavio Giuseppe sulla base della stessa considerazione non provata riguardante Zaccaria. Celebrazioni a Costantinopoli. Nel 379-380 Gregorio Nazianzeno si fa iniziatore in lingua greca e sanscros presso la chiesa di Costantinopoli della nuova festa proposta in 3 sue omelie, predicate in 3 giorni successivi nella cappella privata chiamata Anastasia. Dopo il suo esilio nel 381 la festa scomparve. Secondo Giovanni di Nicchio, Onorio, presente durante una delle sue visite, si accordò con Arcadio perché fosse osservata la festa nella stessa data di Roma. Kenner colloca questa visita nel 395 a Baumstark tra il 398 e il 402. L'ultima data si basa su una lettera di Giacomo di Edessa citata da George di Beltan, che dichiara che il Natale fu portato a Costantinopoli da Arcadio e Crisostomo dall'Italia, dove secondo la tradizione si era tenuta fin dai tempi apostolici. Crisostomo fu vescovo tra il 398 e il 402, quindi la festa sarebbe stata introdotta in questo periodo da Crisostomo vescovo, allo stesso modo in cui era stata introdotta ad Antiochia da Crisostomo presbitero. Però Lubeck prova che le sue evidenze, su cui si basa la tesi di Baumstark, non sono valide. Secondo Herbes, la festa è stata introdotta da Costantino I tra il 330 e il 335, esattamente nel 330 secondo l'opinione di alcuni storici, e probabilmente consigliato dalla madre di Elena e dai vescovi del concilio di Nicea. Celebrazioni a Roma. La prima celebrazione del Natale a Roma avvenne nel 336 fino al 354, quando Papa Liberio decise di fissare la data come nascita di Cristo. Tale celebrazione era considerata come una celebrazione pagana dedicata al Sole. Riguardo la Chiesa di Roma, la più antica fonte sulla celebrazione del Natale come cattolica è il cronografo del 354, che contiene 3 date significative. Nel calendario civile il 25 dicembre è indicato come Natalis Indicti. Nella Depositio Martyrium, una lista di martiri romani o di altra origine universalmente venerati, il 25 dicembre è indicato come Ottava Cal Ian Natus Christus in Bethlehem Laudae. In corrispondenza del 22 febbraio, Ottava Calmart è menzionata nella cattedra di San Pietro. Nella lista dei consoli sono indicati i giorni di nascita e di morte di Cristo e le date di ingresso a Roma e di martirio dei santi Pietro e Paolo. Diffusione del Natale in Italia. Sul finire del IV secolo la festa passò a Milano, per poi diffondersi nelle altre diocesi dell'Italia settentrionale. Nella tradizione cristiana, il Natale celebra la nascita di Gesù a Betlemme da Maria. Il racconto è pervenuto attraverso i Vangeli secondo Luca e Matteo, che narrano l'annuncio dell'angelo Gabriele,
la deposizione nella mangiatoia, l'adorazione dei pastori, la visita dei magi. Alcuni aspetti devozionali, la grotta, il bue e l'asino, i nomi dei magi risalgono invece a tradizioni successive e a racconti presenti in Vangeli apocrifi. Il significato cristiano della festa risiede nella celebrazione della presenza di Dio. Con la nascita di Gesù, Dio per i cristiani non è più infatti un Dio distante, che si può solo intuire da lontano, ma è un Dio che si rivela ed entra nel mondo per rimanervi fino alla fine dei tempi. Per quanto riguarda la liturgia nella Chiesa latina, il giorno del Natale è caratterizzato da 4 messe. In vigilia, messa vespertina nella vigilia, in notte, messa della notte, in aurora, messa dell'aurora, in die, messa del giorno. Il Natale è al centro di un tempo liturgico specifico. Il tempo di Natale, che segue il tempo dell'Avvento, incomincia con i primi vespri del 24 dicembre e termina con la domenica del battesimo di Gesù. Nel corso dell'ultimo secolo, con il progressivo secolarizzarsi dell'Occidente e in particolar modo dell'Europa settentrionale, il Natale ha continuato a rappresentare un giorno di festa anche per i non cristiani, assumendo significati diversi da quello religioso. In questo ambito il Natale è generalmente vissuto come festa legata alla famiglia, alla solidarietà, allo scambio di regali e alla figura di Babbo Natale. Al tempo stesso, la festa del Natale, con connotazioni di tipo secolare e culturale, ha conosciuto una crescente diffusione in molte aree del mondo, estendendosi anche in paesi dove i cristiani sono piccole minoranze come in India, Pakistan, Cina, Taiwan, Giappone e Malaysia. Al di fuori del suo significato religioso, il Natale ha inoltre assunto nell'ultimo secolo una significativa rilevanza in termini commerciali ed economici, legata all'usanza dello scambio di doni. A titolo di esempio, negli Stati Uniti è stato stimato che circa un quarto di tutta la spesa personale venga effettuata nel periodo natalizio. Tradizioni natalizie. Il Natale è una festa accompagnata da diverse tradizioni sociali e religiose, spesso variabili da paese a paese. Tra i costumi, le pratiche e i simboli familiari del Natale sono presenti il presepe, l'albero natalizio, la figura di Babbo Natale, il calendario dell'Avvento, lo scambio di auguri e di doni. Molte tradizioni natalizie sono infine legate alla musica. Esistono molti canti natalizi di carattere sia sacro sia profano, molti dei quali noti internazionalmente e altri a carattere più locale. Ha particolari piante l'agrifoglio, il vischio, la stella di Natale. E pietanze tipiche, tra queste ultime si ricordano in Italia il panettone e Pandoro tra i dolci e lo zampone e il cotechino tra i cibi salati. Presepe. Il presepe, derivato da rappresentazioni medievali che la tradizione fa risalire a San Francesco d'Assisi, è una ricostruzione figurativa della Natività di Gesù ed è una tradizione particolarmente radicata in Italia. L'albero di Natale, altro simbolo del Natale, è un abete o altra conifera sempreverde addobbato con piccoli oggetti colorati, soprattutto palle di diversi colori, luci, festoni, dolciumi, piccoli regali, impacchettati e altro. Le origini vengono in genere fatte risalire al mondo tedesco nel XVI secolo sulla base di preesistenti tradizioni cristiane e pagane. Verso il secolo XI si diffuse nell'Europa del Nord l'uso di allestire rappresentazioni sacre, rappresentazioni o misteri che riproponevano episodi tratti dalla Bibbia. Nel periodo dell'Avvento una rappresentazione molto richiesta era legata al brano della Genesi sulla creazione. Per simboleggiare l'albero della conoscenza del bene e del male, del giardino dell'Eden si ricorreva, data la regione Nord Europa, e la stagione, a un abete sul quale si appendevano dei frutti. Da quell'antica tradizione si giunse via via all'albero di Natale nei giorni nostri, di cui si ha una prima documentazione certa risalente al 1512 in Alsazia. Musica e canti. I primi inni di Natale esistenti in particolare compaiono nella Roma del IV secolo, inni latini come Veni Redemptor Gentium, scritto da Ambrogio arcivescovo di Milano, erano austere dichiarazioni della dottrina teologica dell'incarnazione, in opposizione all'arianesimo. Ancora oggi alcune chiese viene cantata la Corde natus ex parentis dall'amore del padre generato, del poeta spagnolo Prudencio,
413. Nei secoli IX e X la sequenza o prosa natalizia fu introdotta nei monasteri del nord Europa, sviluppatasi sotto Bernardo di Chiaravalle in una sequenza di strofe in rima. Nel XII secolo il monaco parigino Adamo di San Vittore iniziò a trarre musica dai canti popolari, introducendo qualcosa di più vicino al tradizionale canto natalizio. Le canzoni, ora conosciute specificatamente come canti natalizi, erano in origine canti popolari cantati durante le celebrazioni come la marea del raccolto e il Natale. Fu solo più tardi che i canti natalizi iniziarono a essere cantati in chiesa. Tradizionalmente i canti sono stati spesso basati su schemi di accordi medievali ed è questo che dà loro il suono musicale unico e caratteristico. Alcuni canti come Persone, Odie, il buon re Vanceslao e l'Agrifoglio e l'Edera possono essere fatti risalire direttamente al Medioevo. Sono tra le più antiche composizioni musicali ancora regolarmente cantate. Adeste Fideles, O venite tutti voi fedeli, appare nella sua forma attuale a metà del XIII secolo, anche se le parole potrebbero avere avuto origine nel XIII secolo. Il canto di canti natalizi inizialmente subì un calo di popolarità dopo la riforma protestante nel nord Europa, sebbene alcuni riformatori come Martin Lutero scrivessero canti e ne incoraggiassero l'uso nel culto. I canti sono sopravvissuti in gran parte nelle comunità rurali fino al risveglio dell'interesse per le canzoni popolari nel XIX secolo. Il riformatore inglese del XVIII secolo Charles Wesley comprese l'importanza della musica per il culto, oltre ad impostare molti salmi su melodie che furono influenti nel grande risveglio negli Stati Uniti. Scrisse testi per almeno 3 canti natalizi. Il più noto era originariamente intitolato Hark, Ho Hail the Waking Light, in seguito ribattezzato Hark, the Herald Angels Sing. Canzoni natalizie completamente secolari sono emerse alla fine del XVIII secolo. Deck the Halls risale al 1784 e l'americano Jingle Bells fu protetto da copyright nel 1857. Nel XIX secolo e nel XX secolo gli spirituali, le canzoni afroamericane sul Natale basate sulla loro tradizione di spirituals divennero più ampiamente conosciuti. Un numero crescente di canzoni natalizie stagionali è stato prodotto commercialmente nel XX secolo, comprese variazioni jazz e blues. Inoltre c'è stato un risveglio di interesse per la musica antica dai gruppi che cantano musica popolare come The Rebels agli interpreti di musica classica e alto medievale. John Rutter ha composto molti canti, tra cui All Bells in Paradise, Angels Carol, Candlelight Carol, Donkey Carol, Jesus Child, Shepherd People Carol e Star Carol. Durante il XIX secolo negli Stati Uniti c'è stata una significativa adozione delle tradizioni natalizie da tedeschi e altri immigrati, così come i romanzi di Charles Dickens, tra cui il Circolo Pickwick e il Canto di Natale. Le pratiche includevano feste di Natale, canti natalizi, porta a porta, invio di cartoline natalizie, regali e decorare case e alberi. La gente esponeva presepi e presepi. C'erano diversi canti natalizi americani composti durante il XIX secolo, tra cui It Came Upon the Midnight Clear nel 1849, The Herald Bells, Christmas Day nel 1863 e Away Manager nel 1885. Questo periodo di tempo segnò l'inizio della tradizionale odierna dei gruppi corali americani e britannici che seguivano il Messia durante il Natale piuttosto che durante la Pasqua. La musica natalizia negli Stati Uniti è stata influenzata dalla musica comunitaria e religiosa, così come dalla radio, dalla televisione e dalle registrazioni. La radio ha coperto la musica natalizia di spettacoli di varietà degli anni 40 e 50, così come le stazioni moderne che trasmettono esclusivamente musica natalizia dalla fine di novembre al 25 dicembre. I film di Hollywood hanno presentato nuova musica natalizia come White Christmas in La Taverna dell'Allegria e Rudolph la Renna dal Naso Rosso. I canti tradizionali sono stati inclusi anche nei film di Hollywood come Hark the Herald Angels Sing e La vita di meravigliosa 1946 e Silent Night in una storia di Natale. Le canzoni natalizie americane includono canti e inni religiosi, così come canzoni secolari con buona volontà, Babbo Natale e regali. Cucina tradizionale.
uno speciale pasto natalizio in famiglia. Cena di Natale è tradizionalmente una parte importante della celebrazione delle festività e il cibo che viene servito varia notevolmente da paese a paese. Alcune regioni hanno pasti speciali per la vigilia di Natale, come la Sicilia, dove vengono serviti 12 tipi di pesce. Nel Regno Unito e nei paesi influenzati dalle sue tradizioni, un pasto natalizio standard include tacchino, oca o qualche altro grosso uccello, sugo, patate, verdure, a volte pane e sidro. Si preparano anche dolci particolari come il Christmas pudding, la mince pie, la Christmas cake o torta di Natale, il panettone, il pandoro, il tronchetto di Natale, il panforte, il torrone e il ceppo di Natale. Il pasto natalizio tradizionale dell'Europa centrale è la carpa fritta o altro pesce. Le cartoline di Natale sono messaggi illustrati di auguri scambiati da amici e familiari durante le settimane che precedono il giorno di Natale. Il saluto tradizionale recita auguri di buon Natale e felice anno nuovo, molto simile a quello del primo biglietto di auguri natalizio commerciale prodotto da Sir Henry Cole a Londra nel 1843. L'usanza di inviarli è diventata popolare tra un ampio spaccato di persone con l'emergere della moderna tendenza allo scambio di e-card. Le cartoline di Natale vengono acquistate in quantità considerevoli e presentano opere d'arte progettate commercialmente e pertinenti alla stagione. Il contenuto del disegno potrebbe riguardare direttamente la narrazione natalizia, con raffigurazioni della Natività di Gesù o simboli cristiani come la stella di Betlemme o una colomba bianca che può rappresentare sia lo Spirito Santo che la pace sulla terra. Altre cartoline natalizie sono più laiche e possono raffigurare tradizioni natalizie, figure mitiche come Babbo Natale, oggetti direttamente associati al Natale come candele, agrifoglio e palline o una varietà di immagini associate alla stagione come attività natalizie, scene sulla neve e la fauna selvatica dell'inverno settentrionale. Ci sono persino carte e generi umoristici che raffigurano scene nostalgiche del passato come gli acquirenti crinolinati nei paesaggi stradali idealizzati del XIX secolo. Alcuni preferiscono le carte con una poesia, una preghiera o un versetto biblico, mentre altri si allontanano dalla religione con un buongiorno. Francobolli commemorativi, lo stesso argomento in dettaglio, francobollo natalizio. Un certo numero di nazioni hanno emesso francobolli commemorativi durante il periodo natalizio. I clienti delle poste usano spesso francobolli per spedire le cartoline di Natale e sono molto apprezzati dai filatelici. Questi francobolli sono regolari francobolli a differenza di guarnizioni di Natale che sono etichette e sono validi per la francatura per tutto l'anno. Di solito vengono messi in vendita tra l'inizio di ottobre e l'inizio di dicembre e vengono stampati in quantità considerevoli. La tradizione dei regali natalizi si riferisce alla consuetudine alla mezzanotte del 24 dicembre o nella mattina seguente di scambiarsi i regali tra familiari e amici. La tradizione di scambiarsi doni è molto antica e presumibilmente di origine pagana. Ad esempio, è certo che nei paesi del nord Europa era abitudine scambiarsi doni il giorno del solstizio d'inverno, come forma di augurio per l'inizio della stagione invernale. Lo scambio di doni è uno degli aspetti fondamentali della moderna celebrazione del Natale, che lo rende il periodo dell'anno più redditizio per i rivenditori e le aziende di tutto il mondo. A Natale le persone si scambiano doni basati sulla tradizione cristiana associata a San Nicola e suoi doni d'oro. Incenso e mirra che furono dati al bambino Gesù dai magi. La pratica del dono nella celebrazione romana dei suoi Saturnali può aver influenzato le usanze cristiane, ma d'altra parte il dogma centrale dell'incarnazione cristiano, tuttavia, stabilirono saldamente nel dare e nel ricevere doni il principio strutturale di quell'evento ricorrente ma unico, perché furono i magi biblici, insieme a tutti i loro simili, che ricevettero il dono di Dio mediante la rinnovata partecipazione dell'uomo alla vita divina. Babbo Natale! Babbo Natale
Presente in molte culture è un anziano dalla barba bianca che distribuisce i doni ai bambini, di solito la sera della vigilia di Natale. Deriva dalla figura storica di San Nicola di Bari, ma nella sua forma moderna si è diffuso a partire dal XIX secolo negli Stati Uniti. Un ruolo importante nella definizione della sua figura ebbe la poesia A Visit from St. Nicholas, pubblicata nel 1823 e attribuita allo scrittore newyorkese Clement Clarke Moore, nella quale Babbo Natale venne proposto ai lettori con le fattezze che oggi conosciamo. La Bibbia non fornisce la data esatta e tantomeno l'anno esatto in cui nacque Gesù a Betlemme. Tuttavia, un esame approfondito dei dettagli storici cronologici riduce le possibilità ad una finestra temporale ragionevole. I dettagli biblici sulla nascita di Gesù si trovano nei Vangeli. Matteo 2,1 afferma che Gesù nacque durante il regno di re Erode. Poiché Erode morì nel 4 a.C., abbiamo un parametro con il quale lavorare. Inoltre, dopo che Giuseppe e Maria fuggirono con Gesù da Betlemme, Erode ordinò l'uccisione di tutti i bambini di età inferiore ai 2 anni che vivessero nelle vicinanze. Ciò indica che Gesù, prima della morte di Erode, poteva avere avuto fino a 2 anni di età. Questa informazione colloca la data della sua nascita tra il 6 e il 4 a.C. Luca 2,12 riporta altri fattori da considerare. Ora in quei giorni fu emanato un decreto da parte di Cesare Augusto che si compisse il censimento di tutto l'impero. Questo censimento fu il primo ad essere fatto quando Quirino era governatore della Siria. Sappiamo che Cesare Augusto regnò dal 27 a.C. fino al 14 d.C. Quirino governò la Siria durante lo stesso periodo di tempo e ci pervengono resoconti di un censimento che includeva Giuda approssimativamente nel 6 a.C. Alcuni studiosi disputano la sua possibilità che si tratti del censimento menzionato da Luca, tuttavia sembra trattarsi dello stesso evento. Basandoci su questi dettagli storici, la data più probabile della nascita di Cristo a Betlemme fu il 6-5 a.C. Luca menziona un altro dettaglio riguardo alla nostra linea temporale. E Gesù aveva circa 30 anni e lo si credeva figlio di Giuseppe, figlio di Eli. Luca 3,23. Gesù cominciò il suo ministero mentre Giovanni Battista esercitava il suo nel deserto, che cominciò nell'anno 15° del regno di Tiberio Cesare, mentre Ponzio Pilato era governatore della Giudea. Erode tetrarca della Galilea, suo fratello Filippo tetrarca dell'Eturea e della regione della Traconitide, e Lisania tetrarca della Bilene, sotto i sommi sacerdoti Anna e Caifa. Luca 3,1-2. L'unico periodo temporale che combacia con tutti questi fattori è il 27-29 d.C., poiché Gesù aveva circa 30 anni. Nel 27 d.C. una nascita tra il 6 e il 4 a.C. si adatta a tale cronologia. Più specificatamente, Gesù avrebbe avuto all'incirca 32 anni nel momento in cui iniziò il suo ministero, ancora compreso nei circa 30 anni. Che dire del giorno della nascita di Cristo? La tradizione del 25 dicembre fu sviluppata molto tempo dopo i tempi del Nuovo Testamento. È il giorno in cui i cristiani si sono messi d'accordo per celebrare la nascita di Gesù, nonostante il giorno esatto della sua nascita sia tutt'oggi sconosciuto. Quello che sappiamo è che i dettagli biblici e storici puntano ad una data di nascita approssimativa. Gesù nacque a Betlemme di Giudea nel 6-5 a.C., circa da Maria, sua madre. La sua nascita ha cambiato per sempre la storia, insieme alle vite di innumerevoli persone intorno al mondo. Bene, grazie a tutti per avermi seguito, tante benedizioni e spero che il video vi sia piaciuto e di essere stato abbastanza chiaro. Se avete domande e o suggerimenti, scrivetemi anche sulla mia pagina Facebook o YouTube di Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, oppure su WhatsApp al numero 339 3461 889. Iscrivetevi anche sul mio canale YouTube, mi trovate col mio nome Bruno Pepi, oppure Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, oppure sul nuovo canale dei Salvi, oppure sul nuovo canale della Bibbia Antico e Nuovo Testamento, dove potrete trovare tutti i video precedenti sia nella serie del Vecchio Testamento che del Nuovo Testamento, con i vari personaggi biblici in fase di elaborazione. Bene, arrivederci a tutti da Bruno Pepi, al prossimo video. Vi auguro buon Natale e felice anno nuovo!